NFL Experience Ehi, sembra fico Tu sei il migliore, firma qui e farai un sacco di soldi Griffill, dai, in campo È il ginocchio Dottore, non potrai mai più giocare a football Peccato, ragazzo Dovevi comprarmi un appartamento Ora ho mal di testa, salverò il mio cervello per la scienza Peter, che accidenti stai dicendo? Cerco di salvare nostro figlio, Lois Non voglio che finisca come me, senza prospettive, con una casa di merda e una moglie che invecchia Dimagrendo dove non dovrebbe e ingrassando dove dovrebbe essere magra Ah, Meg va in camera tua Ciao Peter, senti, più tardi stavo pensando di fare un salto in città Ti va di venire con me? Ah, non posso Cleveland, ho un appuntamento con Lois Ci sarà da spassarsela Sul serio? È una tragora, c'è E ora torniamo al Cosby Show sapendo quello che sappiamo ora Ah, strano, ero così concentrato a vedere i cosi colori che non ho visto lo stupro Ok, abbiamo dato una sistemata a quell'ernia, ma devi smetterla di sollevare i tombini delle fogne Ma lì ci vivono le tartarughe ninja, io sono loro amico Culo grosso, ti ho portato dei fiori Ma sta lontano dalle fogne, c'è gente che lavora laggiù Grazie Donatello Ecco fatto Joe, siamo arrivati Quale parete vuoi fissare per il resto della tua vita? Non lo so, magari quella Non so quale parete stai indicando, dammi qualche elemento in più Ragazzi, non voglio essere un peso per nessuno, andate avanti con la vostra vita, io starò bene Non possiamo lasciarti così Joe, prima di andare via ti metterò il tercomando in bocca Questa è una scatola di chili e la priscatola e lo mettiamo in bocca E qui c'è una rivista, se per caso ti va di leggere, te la metto in bocca Sei un vero amico, Peter Joe, sinceramente vorremmo fare di più, ma vedo che hai già la bocca piena E probabilmente non vuoi ricordi di Bonnie in giro per la casa, perciò porto via tutta la sua biancheria intima Ok, chiamaci però, eh Sì, anche perché non conosciamo la lingua dei segni Va bene, allora i prossimi sono la famiglia Marrone Oh, oh mio Dio, scusate, mi dispiace tanto A volte scrivo una descrizione dei miei pazienti per ricordarli meglio No, non si preoccupi, il nostro cognome è Brown Oh, va bene, allora lui deve essere il cicciottello rimbambito Ma ragazzi, è una stupida soppopera dimenticata da tutti No, vogliamo sapere come finisce Winter Summer Questa soppopera è tutto per noi Se non troviamo la cassetta siamo fattuti Come chiunque faccia scuba diving con Dave Navarro Lois, guarda cosa ho trovato col metal detector Queste sono, sono medaglie al valore Sì, qualche idiota le ha sotterrate in un grande prato con delle casse piene d'ossa Peter, sei impazzito? Hai profanato un cimitero militare? Ehi ragazzi, i quattro jeep hanno appena parcheggiato qui davanti Sono venuti per le medaglie Può darsi, o magari sono qui per il mio blog e vomiterò sulla Casa Bianca Oh, cacchioso Ah, chissà che succede se li punto l'uno contro l'altro Oh, porcacchio! Anche tu hai chiamato per intervenire in un toll show senza spegnere prima la radio? Ah, ho una nuova mail Viene da un principe nigeriano Dice che ha diversi milioni congelati in un conto Gli servono solo 100.000 dollari per pagare le spese legali E appena sblocca i soldi io avrò un milione di dollari Cacchietto, deve avere proprio fretta perché ci saranno un miliardo di errori in quella mail Devi mandargli quei soldi Lo pensi davvero? Assolutamente Ma te lo immagini beccare un milione di dollari? Sarai più felice dello sposo il giorno delle nozze Grazie a tutti quanti Addio mamma Addio papà Addio amici Addio tempo libero Addio sesso Addio golf in tv Mi mancherà i privacy Addio essere sincero su quante birre ho bevuto Addio possibilità di scegliere Ti saluto denaro! Porca miseria Merci Miller Ha comprato cose da donna alla farmacia di papà Quindi è perfettamente operativa Sì, vorrei avere il coraggio di parlare con lei Parlare con lei? Nessuno si rivolge più la parola Se vuoi attirare l'attenzione di una ragazza Le mandi una foto del tuo bene Sul serio? Ne sei sicuro? Come no? Chi manda le figlie a uniceo pubblico in pratica se la va a cercare Beh, mio padre mi ha appena regalato questo cellulare Ecco, dovrebbe andare Ha funzionato alla grande però Peter, che ti succede? Ho tanta voglia di masturbarmi ma ho un freddo terribile Purtroppo non c'è soluzione a questo problema Ma ora ce n'è una Sono Peter Griffin, creatore della Masturbo Perta Se siete come me, il primo problema della vostra vita è che non potete masturbarvi dove volete Ma ora potete farlo Ecco a voi la Masturbo Perta L'unica coperta con due finte braccia incorporate Grazie al nostro prodotto brevettato Sembrerà che stiate tenendo il telecomando O sorseggiando una birra Nel frattempo le vere mani sotto la coperta se la spassano Peter, che stai facendo? Niente Sto solo guardando un film con Scarlett Johansson Ma la Masturbo Perta è adatta per tante altre occasioni Eventi sportivi Al supermarket O al lavoro Ehi, che sta succedendo sotto quella coperta? Questa non lo saprai mai Stiwi, hai una faccia che ha uno straccio Sì, perché stanotte ho fatto l'alba per sbattermi tua madre Mia madre è morta Perché me la sono sbattuta a morte Wow, qual è il tuo problema? Perché ti comporti così? Scusa Brian, ho passato una nottata d'inferno Ho fatto sogni terribili Sogni spaventosi Sì, Stiwi, sono chiamati incubi È la tua prima volta, a quanto pare Cioè, quelli erano incubi? Credevo che un incubo volesse dire essere invitati a un party in appartamento Comprati una casa se vuoi fare un party Non vado a un party in appartamento Rilassati, non è niente Tutti abbiamo gli incubi Oh no, Brian Non intendo vivere di nuovo quell'orrore Anzi, ho deciso che da oggi in avanti Non permetterò mai più a me stesso di addormentarmi Andiamo, è ridicolo Come pensi di riuscirci? Non lo so Magari mi trovo un lavoro al turno di notte in un supermercato Ehi, dov'è il reparto verdure? Sì, certo, alle due di notte, non sei qui per gli ortaggi Ecco, ho preso dodici cetrioli Cosa hai fatto? È quel tizio del super... Ah, lascia stare Ehi, Brian, ecco Purtroppo è andata come è andata Ma voglio dimostrarti che non ho rancore Ti posso offrire da bere? Ma sì, certo, grazie Che diavolo è successo? Non posso camminare, durerà per sempre Mi sono anche strofinato il culo su di te mentre eri svenuto Metto sempre roba online Chudley ha detto che vuole venire a giocare qui a casa mia È fantastico No, invece non deve vedere questa discarica Ma dai, Stewie, a Chudley dovresti piacere per quello che sei E poi la casa non è così male Brian, i genitori di Chudley hanno ognuno di loro un bagno Qui ho visto il ciccione fare pipì attraverso le gambe di Lois Mentre lei sedeva sul water Quello che devo fare è trovare una casa spettacolare E fingere che sia mia per far colpo su Chudley Perché non usi quella di tuo nonno Carter? Non posso, fanno un'ice white shot party per tutto il weekend Non trovo il mio pene con questa maschera Va bene, pausa? Troviamo i nostri peni e poi rimettiamoci tutti la maschera Ah, l'anello l'avevo lasciato qui Se ti riferisci a quell'anello che pensavo fosse un bullone, l'ho mangiato Cosa? E perché hai mangiato un bullone? Una sfida Con chi? Con me stesso Ho una bassa autostima Dovremmo considerarlo di più? Mondo cane, non è possibile Chris era un anello di diamanti, ha idea di quanto costava Mi dispiace Brian, ma non ti preoccupare Uscirà dal mio corpo prima o poi Ha ragione, una volta ho ingoiato una moneta Ha fatto da tappo per tre giorni, ma poi... Pow! Ok, sì, sì, dobbiamo solo aiutare Chris a fare la cacca Sì, come è un peggiamo a parte Ti voglio bene Sei molto amato Se vogliamo che Cleveland smetta di uscire con Jerome Dobbiamo ricordarli quanto siamo spazzosi Quindi, spassiamocela Va bene, che facciamo? Non lo so Facciamo un po' così? Ok, sembra divertente Che ne dici di questo? Sì, il movimento è divertimento E se io mi spolverassi le spalle? Preferirei idee originali, ma va bene Tre ragazzi divertenti, manca il quarto Non so se funziona, Peter Sarà divertente? È più che divertente È divertonto Un modo buffo per dire divertente Sarebbe divertonto se agitassimo anche dei legnetti Non so che cosa stiamo facendo È divertonto, come dicevo Non capisco... Prima di tutto, misuriamo la pressione È la cosa che mi diverte di più fare È la cosa che mi diverte di più fare È la cosa che mi diverte di più fare